Mi avete richiesto di fare le duo e sono tornate Quest'oggi in compagnia di Jack affronteremo delle partite incredibili Non giocavamo insieme a un sacco di tempo Quindi mi raccomando continuate a supportare con il codice creatore step All'interno del negozio e ford ogni 14 giorni dovete reinserirlo Qua sotto in descrizione trovate il link al canale di Jack che fa le streaming su Twitch Quindi se volete passare a fargli un saluto Mi raccomando fatelo Voglio vedere anche tanti pollici su a questo video Commentate, iscrivetevi e attivate la campanellina E io vi auguro una buona visione Quante vittorie hai? Non mi ricordo Dove? Qua con la coronita Quante incoronazioni Fammi vedere Tu giochi in squad e ti fai carriare Beccati! Sta strict Ah attenzione è due Dai andiamo a vincere Dai alza la coppa Ma quante season non giochiamo insieme? Tipo tre season? Tre season? Se tu non volevi più giocare con me mi hai abbandonato La cosa che hai smesso di giocare a porta e ti sei incastrato su Warzone Ma sei tu! Io ti iscrivevo! Ma faccio a Pairada Aspetta ma nel negozio c'è qualcosa a comprare Faiate un po' Dice creatore Stepney Vediamola La skin del CCFN Landing aggressivo acceleratore Acceleriamo allora Ringraziamo l'autista per accompagnare questo squad A vincere Atterriamo subito sui bariloni a meno se fullamo Va bene Solo che lì non ci sono molte armi dove vai Ne prendi una e poi c'è la jump Togliamo ieri pure all'altra Uno solo eh? No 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 tienilo per dopo semmai dovessimo curarci Allora io con il cannonello Tyson devo a stac... Come ci push? Sono sotto eh Ok la situazione è super chill Luta E poi andiamo a cercare il kill Ma davvero non c'è nessuno? What? No ma erano atterrati qualcuno Andiamo via Andiamo a pinna Andiamo a pinna Ah andiamo a prendere Oh hanno preso un cararmato Aspetta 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 Hanno preso il cararmato Ho atterrato uno Ho atterrato uno Puscelo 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 vai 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 Qua? Qua? Sì sì ho visto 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 È morto? Uhuh c'è la corona Volano volano sopra di noi Sopra di noi Hittato Hittato one hit C'è uno che mi... Occhia all'altro Ma che caspita fa questo quel C4? Arriva il compagno White Dietro il cararmato Dentro No ma... Non sono riuscito a salire Ci penso io Aspetta Vai vai rompilo Ho ucciso Ma che sono? Quella cosa è rotto eh Quella rotaio non ha senso Buttati nell'acceleratore E prendiamo il boost Quel qua c'è gente È uscito 85 Buono pusha pusha Salito in auto Gli ho rotto una gomma Ma non so se basta Che la rompo Ma è tuo è tuo Era da solo Top Da me due Sono morto 170 qua davanti È one hit Quello bianco è One hit Craccato di nuovo White Arrivo Eh vabbè Sono tutti e due messi malissimo Te lo dico Tempo reggia Mi entra dentro Mi fa fuori Mi fa fuori Mi fa fuori Aiuto Esci esci Sono uscito Buttati nel cespuglio Arrivano sopra Scendi Buttati nel cespuglio Serve un miracolo Perché ci hanno scannerizzato Ancora vivo? Ma serio? Sì in strategy Oh c'è uno che vuole I palloncini 85 Craccato È morto È morto in volo No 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 Sono morto a caso Dietro un muro Arrivano a prendermi Fatti uccidere Secondo me puoi risparmiare anche il rift Comunque li vedo lontani Sono laggiù a sinistra Occhio che c'è gente che arriva al centro del lago Dai l'ultimo colpo È tuo dai Vai a prenderlo Ma che cazzo la schiena questo? Non lo so Ma hai visto che rumore faceva? Jack The Clutcher Ti penso io Ma voglio vendetta contro quei due Posto media Uuuu Pompa viola Just give me a second And I'm ready to kill all Let's go Vai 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 Qua sotto Lo vedi? Attento ti vuole l'altro Eh sono messo malino Sì sì sono salvo Sopra sopra ti pusha il nemico Uuuu One hit Sono one hit Incredibile Comunque quel pompa lì Cioè per quanto mi riguarda Non ha senso esistere Faccio due bendozze Prendo il pesce Prendo anche questo cannone a rotaia Che c'è qua C'è una big la Se la vuoi Delle splash Eh no C'ho a full Uuuu A sinistra si sparano Dai saliamo qua sopra E proviamo a farle fuori Oh c'è uno C'è uno Targettalo Targettalo Eh ci posso provare 89 Crack out Mi sparano da dietro Dalla cortezza Da dove mi hai restato Sì dobbiamo focusare questi qua sotto Però One hit Bianco Visibile Knockato uno L'altro mi ha distrutto Sparami col pompa Bravo Bisogno di medikit Subito Eh pure io Tocca interveni perché uno È one hit Snoccato uno Straccato l'altro Fatti Incredibile Tornano a vincere Number one Ma è possibile un back to back Tutto pronto Faccio una pesciata È velocissima Vai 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 Pescia pescia The dream team Is back Si vola Bravi bravi Ma What the fuck Sono Venom Dai mo non dobbiamo neanche trovare la corona Ce l'abbiamo già Stanno curando qua Straccato White Uno a terra Sono white anch'io Sono fuggito con l'impulso eh Non sparare eh Non sparare Non sparare Eh per forza Vai ho 26 di vita Io ho ammazzato un amico Arrivo Eh non ce la fai C'è uno che ti plana addosso No becky Tu becky No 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 Becky Becky Dai l'ultima De la stuane Parla da correre Al parchetto Vai a correre Lì dovevi venire a curarmi Invece sei andato a abusare di potere Eh per forza Stava restando l'amico Ma che te importa Sì forse era meglio restarti Cannon e rotaia leggendario Perché non c'è nessuno qua Che pizza Ma da me c'è gente Due team Due team Devo raggiungerti Due team Arrivo eh Caccato uno Ce l'ho accanto È volato Sì è zampato via Eri sali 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 In un altro team Da me Ti divertimo Vai Stanno sulla montagna a destra Bravo Oh dietro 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 Aia aia Con calma con calma Mettiti nella torretta Fai più danno Eh ma mi fanno male One hit Non ci posso credere Sopra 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 Ti sale Ti sale Ti sale Ma dov'è Ti è salito Ti è salito È morto Un altro team È un altro team Attento Ti faccio cadere Ho fatto uno Hittato Craccato Preso Bravo Mamma mia che macello Che caspita Però quello c'è scappato Uno È scappato Non si sa come abbia fatto Te lo giuro Alla matrix Oh sta arrestando Sta arrestando l'amico Dov'è Dov'è Ma sotto Te lo rompono Fatto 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 Non ci salgo su quel coso Come no Ma sta per esplodere È sopra la montagna Eh devo scappare Sto per morire Ho uno di vita Scappa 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 Ci penso io Jack è una situazione Delicatissima L'altro vola Craccato Posso andare a 50 94 via Blu Qua sopra Craccato E one hit Dai Non la tagli addosso Ricordate Meno male che c'è Jack Le aringhe bone Mi mirano da sopra la montagna Le montagne Ok Davanti a noi qua Andiamo a finire un panino Eh mi sa anche a me One hit è quello Colpicilo Non quello là Abbiamo gente dietro Stai attento C'è uno scannerizzato Da dove si scannerizza qua Eh non ho idea Via No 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 Un altro team da dietro Io direi buttiamoci giù nella grotta Non ho niente Niente Raggiungimi che ho due rift 94 Quello sopra È scappato Scappato dietro Attento ti guarda l'amico però One hit Aiuto Sono one hit io Vai vai Scappa Jack guarda la mia vita L'ho vista L'ho vista Arriva la storm Non ci può neanche sfiorare Serve un medic hit Possibile che è la cosa più comune È qua C'è un medic One hit Quello là è one hit A terra Bravissimo Bravissimo One hit anche quello Scrittalo Ucciso Ah no Sì Sì l'ho preso L'ho preso Oh scendono 94 One hit Morto Qua giù Qua giù A 15 A 15 A 81 Quello è pericoloso Laserato 1 Doppio airshot Doppio airshot 94 Ho tirato un attacco aereo Non cado Attacco aereo Completamente inutile Fatti tutti Fatti tutti Fatti tutti Qua 94 A quello laggiù In fondo Dietro lo scollinamento Mi stanno a focus a me Gli ho tirato L'attacco aereo Bravissimo Capano 60 bianco 1 L'altro a sinistra 2 Dietro l'albero One hit One hit Puccio Lo cattivo Let's go Ma che squadra Ma che teamwork Che partita Che partita È sudata Incredibile Tornano dopo anni E conquistano 2 win Così Incredibile 11 bombe Te 7 7 Bono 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 Eravamo senza Un goccio di vita Mi ho fatto sopravvivere Io voglio vedere Nel replay Il momento in cui Spariamo al tipo Col caro armato E riesce a fuggire Arrestare il compagno Sparagli Sparagli Guarda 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 Vabbè Guardatevi vedere Perché non ha senso Campione Scapione Ole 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 Altemani Buona serata Che partite Incredibili Mi ero dimenticato Quanto fosse divertente Giocare in compagnia Perché gioco sempre Da solo Voglio vedere Tanti codici Creatori Mi raccomando Nel negozio Dovete reinserirlo Ogni 14 giorni Successivamente Taggatemi Anche su Instagram Che vi rispondo A tutti quanti Nelle stories Tanti polli Giorno in su Commentari Scrivete La campanella Ci vediamo Il prossimo Gio Il prossimo Appuntamento E forse Sarà già La nuova Season Non lo so Io vi saluto Quasi per tutto Bye Eh ma avevo detto Che lo compravo Se vincevamo E che caspita Prendiamo sto Cercatore Di campioni Ciao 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 Ciao